Aspetta me lo metto anch'io Maury! Maury! E' pure una pistola dirigente Pure negro solo Sarai pure negro Sto fumando gel Ma che era? Ti passo lascio taro tieni l'hai presa? Vai tua Vabbè ma ci sei nato da uno Vai vamono scuggi Vabbè ma sta a far frisco VRE VRECO VRECO VRECO! No è diventato marzio VRECO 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 міcchio VRECCO VRECO Sarai te che hai provato a investirmi con la Noo testa di cazzo Io faccio cosi La vuoi la shotaro tiè Eccola No simon bulli' mazzi eh lo sapevo Ma non ti faccio passare osorala M dost supernatural qua flama Verde, verde, sì Ma era meglio quella azzurra Ma come cazzo era quella azzurra? Ma quando? No, questo fa il camion bomba Che bambino down Ma hanno morto i civili Mi hanno morto Perché il camion bomba? Io voglio ammazzarmi Zitta mamma che sono guardiato, mi sparano Guardiato, è tipo il nuovo effetto di Minecraft Guardiato Vabbè, mi investono pure le guardie Ragazzi, io non ce la farò mai a attraversare l'autostrada Fumando un gelato Ma andiamo a vedere la parata del tuo giu La parata del virgolette, lo show aereo del tuo giu Sì Così gli leccolo orecchino a quello Vabbè, io, io, cioè, mi ero già prenotato, però se proprio vuoi Bocchinara! Bocchinara? Ah, Bocchinara! Ah, Bocchinara! Non era così Bimbo pazzonueve nueve Bimbo pazzonueve nueve No, blabio, perché la sei? Sì, sì, no, perché dopo? Sì, ma è tipo Anto, Anto Che cazzo Anto, Anto! Mi hanno vinto il prezzo della bomba! Bimbo pazzonueve E' tanto il giovane, avevamo la mia mamma di tutto qui, e non ci sono stato un po' di poppin pills, poppin pills, poppin pills, poppin pills, poppin pills, poppin pills, Maxx Gabby fo' un questo lì, emoc! Aleh devi riparare lo Bluetooth. Leobeat pembo ps ma di merdo ampuner sesb abbi. Le hai tolto il com Aleha. Stai fermo Simò, stai fermo. Oh che figa faied. Bebenzo pi promettezzina. Mi piace la mia macchina, a me piace più questo, come ho fatto uccidere, ma cazzo ho fatto uccidere, ma ho ammazzato migliore Sto fumando gelato, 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 gelato L'hai tolto il coma, l'hai tolto il coma, l'hai tolto il coma, ok Top in prel, top in prel L'hai chiamato il coma Ah, dobbiamo vestirci tutti come Simone, perché non è il tuo giubbotto caporale? Eh, perché mi sono sbagliato, invece che mette zingato in mano ho messo il muratore numero Come sembra che io la mette Tieni venuto il touchpad, inventario, giubbotti antiproiettile, mostra giubbotto, modello, giubbotto standard Aspetta un attimo che ti sto facendo il tampone Ti fai sto costume Dawn, vai a comprare Comunque questo lo devi salvare, se no la prossima volta che muori te lo leva il giubbotto Devi venire a spararmi, va bene, in realtà va bene qua a sua Mi piaga questa maglia, in questa moto Dove farla, mi devi venire a spararmi Vabbè, Manuel, sei un down No, regà, regà, vostra madre è proprio morta Ero mortissimo, ho fatto dritto A me non mia madre non si mangia i circuiti stampati Ancora, i circuiti Non è morta Qualcuno mi spara Perchè sta macchina delle guardie ha preso fuoco? Aspetta un po' Niente Capito Tutte queste merde ci vogliono morti Dentro quattro mura vengono solo in pochi No Simone, ah Non mi hai visto eh, sono un studio Tu sei un'ingia Oh cazzo merda da taglia Ma hanno investito le guardie di merda Hai visto quello che l'hanno soffocato in America? Ma siamo questi miei Chi fra Gli ero, gierlo, gierlo Ma perchè? Ti seguono veramente ti giuro Eh perchè? Prendono gli stussi cadenti e rinfintano dentro il pianto Si, i poliziotti se sei negro in America ti ammazzano E si inventano tutte scuse Ah l'hanno detto che aveva problemi di respirazione Esattamente se uno gli stringi Sparatemi quando vi pare Ma gli stava seduto su i pormoni Hanno detto che aveva problemi respiratori Certo, voglio vedere lui sotto un cazzo di ginocchio che preme contro il cemento se non gli si blocca la trachea Cioè, gli stava seduto i pormoni Si, e hanno detto che aveva problemi respiratori per questo è morto Perché sicuramente una persona normale se tipo Non è la colpa sua Se ci si siedi così sopra una persona normale sopravvive Eh, io le dovrei fare il tampone Eh, ma c'è Ma cazzo in tua bocca come faccio avere quanti che abbiamo ammazzato Prendi la LG Simo Uè Emanuele io te lo dico se muoio per colpa vostra E' finita eh E' finita eh Simo entri nel com e prendi la LG Eh, non posso entrare, ci aspetta Ma dove cazzo stai? Ah, eccoti C'ho le guardie Pure io Eh, non chiamare l'Ester, entra No, io non devo morisimo Eh, non puoi morire bene Eh, certo, non posso, Marine Che se sono visibile a rata le guardie dei miei sparani Dico no, no, quello non può prendere danno La porti fuori la LG La porti fuori, frate, devi sbrigà Chiama l'Ester quando la porti fuori Eh, non posso chiamarlo Sì, sì Perché no? Eh, perché l'ho chiamato un minuto fa Che down Eh, allora ti aspettassi meno le guardie Le guardie Eh, cinquantesimo in Europa Rappresentazione perfetta Cinquantesimo in Europa Quintesimo in Europa di Canto del Pollo No, di Rainbow Vai chi? Tu Io? Non c'è prova Vai dietro il com Vai dietro il com Vabbè, allora, sette si son diamante Dove stai down? Ricordati dove sta il gelato Il gelato, il gelato Il gelato Adesso siamo belli Parcao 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 meravigliao Clicchi parcao E fai due volte da stiero piaso Mi davo i denti la mattina Ma sono dentro Non metto più di che Ma quando io non entro Partirà ora Alexa Mori Si bloat per sempre Remaco 17 Alexa Ecco Alexa Buongiorno Ciao Non ci credo io Mi ha raggiunto la gente Perciò Pensa un po' Me ne vedo qui all'ora Che ero? Che la giomata è il nastro adesivo Qui ti posso negare tua sorella? No, però se vuoi te lo vuoi mettere al culo Alexa Alexa Alexa, ti dico che mi ero per cazzo, però è una bella botarella di la gala, eh. Ma tu sei, sei bello, sei battuta. Alexa, mori. È un po' tipo te, Marco. Un po' tipo me, anche. Ma io non si, per me. Allora, innanzitutto tu muori. Ah, è assoluta, guarda, parola, mi fai. È in game, però, eh. È un caricamento infinito, Flak, che devo fa? Vai sul party e partecipi da me. Gilleri, gilleri. Ma tu vedi i rione monti? Sento il blu, rione monti, bortone, collato a bici. Comunque, quando stai seduto nel vuoto, scendi, per sicurezza. Alle 22.57 si vedrà il crew dragon. Che cazzo è? Sento nel vuoto, mi lancio di sotto. Veramente? Lo vediamo? Manca occhio nudo? Vai. Manca nel nostro omisfero? Vabbè, sopra Venezia è niente, ragazzi, eh. Sì, fra... Sì, passa nel senso, è un missile che passa così. Mi chiamavamo ammulli! E adesso siamo belli! È in orbita o è... È in orbita o è... Sì, è ben lanciato. Non lo so, cacca la gente con una macchina fotografica normale, con un zoom normale, non si vede in cassa. Ma come... Usò d'acqua, ma l'ho occupata. Aspetta, aspetta, aspetta! Quindi deve andare in orbita, fra... È tipo una cosa velocissima. Che dove fanno? Entra da solo? E devi fare... Puoi entrare da solo? Ora sì, sì. Sì, tanto non ci ritorna a creare. Non ci ritorna a creare. Poi che dove fanno? Devi trovare una in mira diversa, Simo. Con me un'idea? No, nel gelato. Dillero. Pasquick, dove l'hai visto? Ha fatto, ho mandato la foto. Me la mandi anche a me, eh? Mandamela anche a me, mandamela in privato tutta Elegrama. Vabbè, la mando stessa a me, la mando stessa a me, la mando stessa a me. Sì, la rigiro al gruppo Testosterone Bullshark. In esecuzione... Andiamo nella lobby di... Micio 4 War, 6 minuti e 25, entra, recupero dettagli. Oggi è il 27, mi devo cambiare le mutande. Puoi unirti a una diversa sessione GTA, plug, dovevo va? Fai... no, perché è il 27. Fai il doppio tasto PS e rifai partecipo allo stesso. Sì. L'attività o sessione a cui stai cercando di unirti? Vuoi cambiare la modalità di puntamento o no? Circhio, Simo, corri su una moto, Simo, corri, sbrigate, Simo, sali sulla moto, Simo! Cori, corri, corri! Triangolo, Gellero! Adesso salice, piangente. Piangente. E esci, c'è. Bilamo... oh! Gellaro, Gellaro, Gellaro! Mi vado a boobulli! Dove stanno gli altri down? Io non li vedo sulla minimappa. Un classione del cagliaccio! Flà! Ordina il cangiali, fa marflà pure il cangiali. No. Dai. Me devo da. Va. Bello, Lai. Quanto per l'anno. Simo, però io ho due cangiali, vuoi... Gli passo quello moddato. Chiaro. Vai. Eh, intanto vatti a salva questa, che gli so, ho cascato come un down. Ma vaffanculo è negri! E te pure! Testa di cazzo! Oh! Tu non hai capito che adesso io con tutti i soldi che ho, devo riempire il garage del clubhouse. No, del club, del nightclub. Della nightclub. Della nightclub. Della nightclub, no. Quindi, testa di cazzo, non mi direi cosa fare, o mi direi cosa fare. Educazione per le strade, intascarle e... Oh, le liane! Che cazzo sei Tarzan? No, sono Tarzan. Sangram. Mark! No, andiamo a Bulli. Mark! Andiamo a Bulli. Adesso andiamo a Bulli. Mark! Eh, dimmi. È un C4 quello? No, è una mina che se tu... No, il tuo marco va a muovo! Scendi sotto i 50 km orari, scoppia. E si attiva tra... Ti ha 13 secondi. Tra gli alzare che devo arrivare a 5. Ollo per prendere la pasta e la ribbaba. Fan pure i vendri! Non ti permetti perché... Mi regalo. Oh! Le ho fatto l'archeio! Allora, l'hai vista? Ma non l'ho neanche il bloccato. Sì, ma non me l'aspettavo. Puttana di merda. Testa di cazzo. Cazzo! Cazzo!